Canotto, si accentra Canotto, la trivela di Canotto, El Guasani, l'appoggio in rete, El Guasani, il raddoppio della Juve Stabia con Canotto un po' sulle gambe, avanza Turromino, Juve Stabia in avanti, bello lo scavietto, El Guasani in controllo, El Guasani fa sportellato, El Guasani doppietta di El Guasani, Viterbese 0, Juve Stabia 3, ancora la firma di Badr El Guasani